Vai. Buonasera a tutti, sono Francesco, faccio parte della lista Girador di Turbo. È arrivato oggi questo pacco, è un po' rovinato perché durante il trasporto si è un po' rovinato, però è ancora sigillato. Lo andiamo ad aprire e vediamo cosa c'è. Ecco qua, Assassin's Creed Ezio Collection, Giralo. Giralo. la trilogia. Ok. Questo tramite Girato Ordini Turbo, una lista super di girata dove ci sono continui sponsor e le liste volano. Grazie a tutti e buonasera.